stai mangiando? Adesso dite così, non mi ricordo, ma dove sono i simili? Tutti i liquidi, era ketchup, maionese, senape, e dopo non si ricorda altro. Sai io così i 12 ingredienti liquidi? Sì, ketchup, maionese e senape li conosce tutti. Che altri 9 i ingredienti segreti che ha il paninaro? È come gli alchimisti del Medioevo, che per buttare via che l'odore da ranzo e da marzo che ha carne, che è una settimana, che è sotto il sole e mosche e vespe, che è là a cucinare sul grasso industriale nero, grassa e brusine a piastra, e se te vi voglia di mangiarlo, ti spiego ebete. Sì, serve proprio per buttare via che caccia pa a carne. Io vi presente che i salsicce che dice mangiame, e se verte in do, secche come un cameo in mezzo al deserto. I Wuster che si ha ancora il nome di Wuster solo perché gli ha messo l'etichetta qua davanti, ma per resto no, non sei un Wuster. Sa fare il Wuster è un delitto contro l'umanità. Pensa a mangiarlo dopo una settimana e te lo vai a cucinare. Mi raccomando, se capi che ha fame chimica, pensai che 2 volte, perché avesse venuta prima di tutto, e seconda roba anche a mangiare un panino di questi che ti arriva sul stomaco e che sosta al manco 10 giorni, altro che, anche di più. Però è sempre buono, quando che te fame e il panino ludro ti salva il culo, anzi ti rovina. Dai che andiamo! Mi raccomando, la canzone non sepa dire mangiare panini, e sepa dire stai attenti a che i panini. DJ Teccia al baracchín fisso in parte della strada, tiro una inchiodata e se femo una magnata, l'uomo col cambietto che l'impianto caminetto, e il fa panini ludri, è il posto perfetto, la piastra che si scalda è il tipo che me guarda, panini qua merda, con l'aria beffarda, soppresso doppio aglio con senape e mostarda, tempo 2 minuti con il culo che bombarda, ancora non me basta, un altro qua porchetta, cossiola, peperoni, funghi e mozzarella in fetta, salsiccia, Wuster, crauti e maionese, con da cagare il chiese, de che altro mese, che bab de monton, agneo camaron, e non te tieni neanche 1 litro de quel bon, bevate una coca, te basta una lattina, per carità, fammi mezza seccia de calzina, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso e col strutto, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso destruso. Tanti e diversi tipi di fame, da fase o spuntin a magnasse e catrame, 3 litri di acqua per un corpo più tonico, non tocco niente che sia macrobiotico, cambio baracchi, se sfondemo coi buei, e il salva la vita, altro che begay, voglio un panin ludro, con dentro de tutto, col pan brusto e a, beh, assiuto, il tipo sono artista, se vede che sei bravo, e che ha una certa fama, se no non mi fermavo, occhio che te tendo, non sta a fare il furbo, butta che piccheggia, strucca che è il tubo, cappa aspira fumo, filtro quasi nero, traversita capetto, il paninaro vero, tenda trasparente, riparo dei clienti, il maneghette curte, anche a meno 20, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso e col strutto, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso destruso. Cosa facciamo alla bella signorina? 4 sate de gaina, e faccio io un bel paninetto col barbusso de gaetto, ma la mia non è proprio fame, la mia è voglia di qualcosa di buono. Vediamo solo il salame o vuole anche tutto l'uomo? E Gino me guarda e mi guardo il panin, ciccio, che t'ho fatto e scontrin, dai che ho fame, senti brontoni, e il cliente che ha ragione se non rompe i coglioni, e il fiato è stato salso, e stomaco se marso, l'intestino a spasso se quasi scomparso, e il pancreas è carico, marago in spasmi, e il culo oramai, che anche il porto d'armi, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso e col strutto, e il panin ludro, oh oh oh, con dentro de tutto, oh oh oh, fritto sol duro, oh oh oh, col grasso e col strutto. DJ Tech, e sono sicuro
a scasse e mudande, se dopo torna a casa per l'autostrada qualche numi, se per me a Limenella trova io, davanti alla vetrinetta dei panini. Lo so già, perché poco fare fin da niente. E io so che te vai a massa. Yuga è a rustichella per la testa. No, non è rustichella, perché non te vedo altro. Cos'è che si chiama il panino che dobbiamo dire? Dite mai è tutto. Non te che remore, se quello è il problema. E come ti, quasi tutti, compreso me, quando che te che ha fame, che non ti riesci a niente, bisogna che te mangi, niente da fare. Voglio fare un discorso, perché mi so quello di discorsi prima dei canzoni, delle volte dura molto più dei canzoni. Non è serio, però è un discorso pregnante. Non so cosa voglio dire.